Chiedo ai graditi ospiti di accomodarsi per esigenze di tempo. Bene. Dove ci mettiamo? Sì, io direi assessore qui vicino all'onorevole Sgarbi in modo che poi possa. Sì. Ecco, sì. Un'immagine in piedi. Eccoci, di là. Ecco com'è. Va bene? Bene. Grazie. No, lei vicepresidente. E tu chi sei? Buonasera a tutti, grazie ai graditi ospiti, grazie agli organizzatori, a chi ha consentito la realizzazione di questo evento, credo sicuramente molto interessante, molto importante, innovativo. Grazie alla Regione Veneto di avere favorito immediatamente, aver recepito l'importanza di questo nuovo idea progettuale che mette insieme turismo, sport, spettacolo, arte, cultura. Bene, non mi dilungo molto, vedo comunque sia un doveroso saluto qui tra i nostri graditi ospiti, l'avvocato Elisa De Berti, vice governatore della Regione Veneto, grazie della sua presenza, nonché assessore agli affari regionali. Mi sentirei anche di ringraziare il dottor Franco Sensini, direttore generale dell'Istituto regionale Ville Venete, presso le quali si svolgeranno le manifestazioni programmate dagli inizi dell'anno venturo. L'ingegner Marco Andreoli, presidente della terza commissione regionale, politiche economiche, agricoltura, caccia e pesca. Alla mia sinistra, al quale vado subito a passare la parola, l'assessore al turismo, agricoltura e commercio estero, Federico Caner, grazie per la sua immediata disponibilità e sensibilità nel recepire quella che era la portata di questa bellissima iniziativa di cui sono fiero oggi di poter introdurre. Grazie e buon ascolto, buon prosieguo. Grazie, buongiorno a tutti innanzitutto. Permettetemi di fare un po' il padrone di casa assieme alla mia collega vicepresidente Elisa De Berti e ringraziare innanzitutto l'onorevole Sgarbi di essere qui presente con noi oggi. È un amico del presidente Zaia in primis, ma è un amico del Veneto e quindi lo ringrazio perché ogni volta che viene chiamato in causa è presente. Poi permettetemi di ringraziare Clara Campese perché insomma noi abbiamo dato la disponibilità a sostenere questo progetto, però chi l'ha pensato, l'ha ideato è stata Clara, che è venuto a proporcelo. L'ho trovato un progetto geniale che mette insieme parecchie iniziative regionali. Diciamo che il mondo del cavallo diventa un filo conduttore che però porta alla valorizzazione di molte tematiche presenti nella nostra regione. Quindi si parla non solo di sport, ma si parla soprattutto di cultura, dato che saremo all'interno di prestigiose ville venete, all'interno e all'esterno di queste ville. Parliamo di promozione enogastronomica. Questa è una regione che ha molti prodotti, 36 prodotti DOP e IGP, altri 36 DOC e di OCG, insomma una regione che da questo punto di vista è prima in Italia, non soltanto nel numero dei flussi turistici. Ricordo che pre-pandemia questa regione faceva 70 milioni di presenze turistiche, ma anche in agricoltura siamo uno fiore, diciamo, all'occhiello del nostro paese. Quindi diciamo che mettere al centro il cavallo, che vive anche in un momento di difficoltà oggi per ciò che sta accadendo, è stata secondo me un'idea geniale. Cavallo che deve essere il filo conduttore non soltanto per, diciamo, quelle persone che già sono abituate a viverlo all'interno, diciamo, a volte troppo spesso è considerato uno sport d'élite, e con questa iniziativa noi portiamo invece il cavallo al centro dell'attenzione popolare. Ci saranno le famiglie che potranno accedere all'interno delle ville, ci sarà la gente che potrà vivere con anche mostre, giostre, la possibilità di avere esperienze variegate da vivere all'interno della villa, e questo lo trovo geniale anche perché apriamo la villa, l'arte al popolo, alla gente.
sempre con il filo conduttore del cavallo, avvicinando, come dicevo, anche i più giovani a questo splendido animale che dà anche tante emozioni. Quindi Clara, io ti ringrazio, saremo disponibili ovviamente come Regione non solo ad accompagnarti nelle iniziative, ma come tu hai detto cercare di dare anche un sostegno economico, che questo non guasta mai. Grazie e buona giornata a tutti. Grazie Assessore. Io passerei la parola immediatamente all'ideatrice di questa iniziativa, la Presidente di Fise Veneto Clara Campese, senza però dimenticare di ringraziare anche qualcun altro, perdonerete qualche defiance o omissione, perché sono tante le persone da ringraziare, però in particolare anche il Presidente Mauro Ferrari dell'Associazione Natura a Cavallo e il Presidente Paolo Zurlo degli Amici del Cavallo del Lungo Brenta. La parola quindi alla Presidente Fise Veneto Clara Campese. Beh, intanto benvenuti a tutti. Il fatto di vedervi qui numerosi veramente mi riempie di gioia, ma mi riempie di gioia perché evidentemente il progetto che è nato da una spinta del cuore, da un grande desiderio e da una passione che da sempre mi lega a questa creatura meravigliosa che è il cavallo, evidentemente, e avete ritenuto di considerarlo con la dovuta attenzione e credo che lo meriti. Io ora farò una sintesi di questo progetto denominato appunto Cavalli in Villa, i cavalli gli alfieri della cultura, perché l'idea progettuale prevede l'unione, lo sposalizio tra il cavallo, che di per sé non è solo nella sfera agonistica, ma è un essere che si presta, è sempre stato a fianco dell'uomo, sempre, talvolta anche sacrificando la propria vita per accontentare i desiderata e il volere del suo padrone, e dall'altra parte la struttura architettonica di grandissimo pregio, considerate patrimonio dell'UNESCO, che sono le ville venete, e che quindi sono l'elemento per eccellenza che esaltano non solo il nostro territorio perché lo caratterizzano e lo identificano, ma perché sono portatrici di valori culturali, storici, di tradizione, di arte, e quindi ha una unione che effettivamente già solo nelle parole potete ben immaginare che portata può avere. Come è articolato questo progetto? Il progetto è articolato in 5 eventi che verranno appunto ospitate per il 2022 in 5 ville, poi vedremo quali sono, della durata di 3 giorni ciascuno. Che cosa accadrà dentro questa grande casa? Perché la villa alla fine, anche da un punto di vista affettivo oltre che culturale, va a creare una grande aspirazione, una grande affezione alle ville, perlomeno non vi nascondo, questa è la sensazione che ho avuto io quando sono andata a fare un sopralluogo, mi si è aperto il cuore a vedere questa preziosità architettonica incredibile. Quindi dicevo, all'interno delle ville ci sarà il cavallo che chiaramente come alfiero della cultura sarà protagonista, e come da un punto di vista sportivo ci saranno delle competizioni nella disciplina del salto ostacoli e anche degli attacchi nella specialità dell'eleganza, ma il cavallo sarà anche protagonista fuori dalla villa, come ben diceva l'assessore. Perché? Perché il territorio che noi andremo ad abbracciare e a valorizzare lo faremo proprio attraverso dei percorsi che le associazioni Natura Cavallo, gli Amici del Cavallo del Lungo Brenta andranno, in parte li hanno già individuati, e che verranno mappati, e i quali prevederanno dei punti di sosta e proprio di evidenziazione di strutture che l'associazione Agritourist Veneto ci ha indicato e che ci indicherà in modo più completo. A questo proposito, tanto per parlare di sinergie, abbiamo anche costituito per la prima volta un accordo di intesa anche con Confagricoltura Veneto, quindi voi vedete si passa dallo sport alla cultura, all'agricoltura, ma non solo, perché poi le ville ospiteranno anche, all'interno dei meravigliosi saloni di cui sono dotate, anche dei forum, dei convegni su temi che insieme alla regione, insieme alle aziende che intenderanno sostenerci, ma anche con gli enti che ci supportano nell'organizzazione, quindi poi citeremo l'Associazione Ville Venete, l'Associazione Ville Venete dell'Adige, la Fondazione Marca di Treviso e quant'altri, si creerà proprio un momento di incontro, un momento di dialogo. E quale situazione migliore
per cogliere delle opportunità anche di carattere economico, commerciale, sviluppando relazioni B2B, insomma sostanzialmente facendo network. Quindi guardate quale corollario di opportunità si possono sviluppare all'interno di questo progetto. Non mi voglio dilungare, vi dico anche che per tutta la collettività abbiamo previsto un villaggio del bambino, perché ci teniamo moltissimo ad avvicinare la popolazione a questa creatura veramente meravigliosa che ha delle capacità, permettetemi di dire, anche umane, e lo vediamo nella riabilitazione, nella rieducazione, nella gestione del tempo libero. Ma sapete quanto fa bene, quanto insegna anche ai nostri giovani il cavallo? Perché la prima cosa che insegna è proprio il rispetto delle regole, ma lo sa fare con quella delicatezza e con quella gentilezza che solo questo essere meraviglioso, veramente come tutti gli animali del resto, ecco, sa fare. Abbiamo previsto anche delle serate di gala, all'interno delle quali abbiamo previsto delle occasioni di beneficenza rivolte a delle associazioni meritevoli del territorio che le amministrazioni locali intenderanno suggerirci, oppure abbiamo già qui anche presente la Fondazione Gaia von Friedman o la Città della Speranza. Adesso, ripeto, non mi dilungo nel spiegare questo, fidatevi, sono tutti enti estremamente meritevoli di questo. Poi ci saranno delle mostre d'arte, le auto d'epoca, e insomma credetemi, è un progetto che per me ha delle opportunità di cui non conosco i limiti. Concludo dicendo una cosa con molta autenticità di sentimento: se riusciamo tutti a comprendere che è necessario, è il momento di fare sistema, fare sintesi, fare rete, ognuno deve mettere a disposizione dell'altro, mettersi a supporto dell'altro. Allora credetemi, questa regione, che è una regione che io amo, è straordinaria, ha un potenziale enorme, già è la migliore, senza nulla togliere alle altre, ma potrà veramente prendere il volo, e con questa regione anche tutte le aziende e gli enti che generosamente intenderanno, riterranno di supportarci. Quindi grazie a tutti e spero di rivedervi a Cavalli in Villa nell'edizione del 2022. Adesso poi daremo anche le date. Grazie di cuore a tutti. Grazie a Clara Campese, che ha fatto un passaggio sulle regole. Per quanto riguarda le regole, è interessante in questi eventi che si susseguiranno presso le splendide cornici delle Ville Venete, ci sarà anche un esempio di richiamo alle regole tramite il reinserimento sociale della popolazione detenuta, che è un progetto portato avanti sulla base della collaborazione tra Fise Veneto, il carcere di Montorio in persona della dottoressa Bregoli, nonché anche Fiera Cavalli, come terzo partner convinto e determinato in questa progettualità. Non ci dimentichiamo anche dell'iniziativa di teatro equestre, per rendere ancora più spettacolare quella che è la presenza del cavallo, così a contatto con il pubblico degli appassionati non solo dello sport ma anche dell'arte e della cultura. A questo punto io passo la parola all'europarlamentare onorevole avvocato Rosanna Conte, che anche lei parimenti ha dimostrato una grande sensibilità e lungimiranza nel recepire quella che era la portata di questo progetto. Grazie a lei. Tanto, buon pomeriggio a tutti, ringrazio subito per l'invito perché mi ha fatto molto piacere e l'ho accolto molto volentieri, quindi io ringrazio in modo particolare il comitato regionale della Fise in persona della presidente Clara Campese e tutti i vostri associati, insomma, che sono qui presenti e che hanno contribuito a questo progetto. Ovviamente un saluto all'amico assessore Caner, all'onorevole Sgarbi e infatti una buona occasione per incontrarci. E sicuramente anche un doveroso saluto e ringraziamento alla dottoressa Maria Teresa Bregoli, qui presente oggi in qualità di direttrice della Casa Circondariale di Verona, che è presente per l'inclusione sociale all'interno di questo progetto, in quanto vi è la possibilità, anche da quello che ho capito,
di poter aiutare delle persone in fase di esecuzione penale nella loro reintegrazione lavorativa e anche per il recupero. Quindi questo progetto, secondo me, questa iniziativa dà maggiore risalto e maggiore importanza assolutamente a questo progetto. Io non mi dilungo molto perché ci sono persone più preparate di me in modo tecnico e quindi farò delle brevi considerazioni, però da quanto ho sentito il cavallo come alfiere della cultura e della promozione anche della nostra socio-economica del nostro Veneto. Personalmente ritengo che questa iniziativa debba essere supportata assolutamente a tutti i livelli, perché promuovere attraverso il cavallo il nostro Veneto da un punto di vista culturale, storico, artistico e socio-economico è fondamentale, quindi il supporto totale da parte delle istituzioni, della politica e anche del mondo dell'imprenditoria, perché dobbiamo lavorare in sinergia affinché questo progetto ottenga risultati importanti e vada ad incrementare nuovamente quello che è già l'eccellenza del nostro Veneto. Io dal punto di vista artistico lascerò tutta la parola all'onorevole Sgarbi, che è sicuramente più competente e preparato di me, leggermente, quindi non mi addentro. Posso dire che dall'Europa posso dare la mia piena disponibilità, perché fin dall'inizio del mio mandato ho cercato di fare sinergia col territorio, con la regione, con Federico per molte iniziative, perché è importante far sentire che l'Europa non è poi così lontana, che siamo presenti e siamo una grande squadra a partire dal territorio. Quindi io chiudo dicendo che in Europa io faccio parte della commissione ANIT, che è una commissione straordinaria istituita un anno fa dal Parlamento europeo, che tratta proprio le violazioni e la tutela del benessere animale e dei trasporti animali. Violazioni che vengono commessi sia dagli Stati membri che dagli paesi extra UE. Quindi questo è importante perché non riguarda soltanto i semplici animali da consumo, ma anche i cavalli, perché anche i cavalli devono essere trasportati in modo adeguato e in modo che non soffrano durante i percorsi che talvolta sono molto lunghi sia via terra che via mare. Quindi è una grande iniziativa anche questa. Quindi adesso spero di non avervi annoiato, io vi faccio, intanto ripeto che sono estremamente lusingata di essere qui oggi e vi faccio i miei più cari auguri e col supporto di tutti questa iniziativa sarà sicuramente un ulteriore tassello per rendere il Veneto ancora maggiormente eccellente. Grazie. Cari graditissimi ospiti, prima di passare la parola all'onorevole Sgarbi, era giusto, e vedo che è giunto tra noi, il presidente della Federazione Italiana Sport Equestri, avvocato Marco Di Paola, che ringrazio ovviamente, al quale poi passerò anche parola, e prego di accomodarsi. Vorrei ringraziare anche il terzo polo che abbiamo menzionato prima, Fiera Cavalli, in particolare ringrazierei il dottor Armando Di Ruzza, che è l'event manager di Fiera Cavalli, ci raggiungerà poi dopo anche per un breve intervento. Infine, signori, è giusto ringraziare anche chi ha consentito, mettendo anche mano alle proprie sostanze, alle proprie energie, e quindi al main sponsor, CAP Italia, e ringrazio qui presente, poi chiamerò a intervenire la CEO Lelia Pollini, che ringrazio ancora unitamente alla partner sua, bene, per la loro presenza e generosa partecipazione e sostegno all'iniziativa. Passo la parola, illustrissimo egregio onorevole Sgarbi, a lei per due parole sulle nostre progettualità nelle nostre ville. Gentili amici, nell'imminenza di questo incontro ho parlato con il Presidente Zaia e il Ministro Giorgetti per dare corso a questo progetto, iniziando dalla testa e quindi sostituendo l'improprio assessore Caner
con l'assessore Cavaller. Abbiamo già trovato un esponente, perché va bene il cane, però dobbiamo anche essere in tema, quindi lui ha deciso di uscire dalla Lega e ricoverarsi nel nuovo movimento del Nord-Est, Sorelle d'Italia, a cui anch'io ho dato la mia adesione, serve per contribuire a sostenere tutte le ragazze che sono compresse dalla Meloni, e quindi tu ed io avremo il compito. Abbiamo già un altro amico della lista Zaia che si chiama Bet, con cui abbiamo fatto la lista Belli e Tremendi, per cui c'è una grande riforma costituzionale dopo il congresso della Lega che vede spostamenti. Giorgetti torna con Salvini, Caner viene sostituito con Cavaller, Bet, lui e io andiamo a Sorelle d'Italia. Insomma, è una rivoluzione per il prossimo Presidente della Repubblica, che come sapete sarà, devo dire chi sarà? Devo dire chi sarà? Va bene. Sarà Veneto, se solo lo poteva pensare. È sostanzialmente una olgettina veneta che, in mancanza di disponibilità del Presidente Berlusconi per limiti d'età, verrà eletta con i voti di tutti noi, perché dobbiamo dare una dimensione femminile anche oltre al tuo assessorato, con l'assessora Cavaller, anche alla Presidenza della Repubblica. Per tutto questo collaborano con noi una sola cosa divisa in due fratelli, Campese 1 e Campese 2, che sono qua, i quali agiscono all'unisono, dove non c'è l'uno c'è l'altro, dove non c'è l'altro c'è l'uno, e mi ero accorto che anche in questo caso la componente femminile era più dinamica di quella maschile. Quella maschile è rassicurante, consolatoria, ma quella che agisce è Clara Campese, la quale è riuscita in un'impresa senza precedenti. Qualcuno ogni tanto sospetta che io, non per cattiveria, ma perché magari mi intrattengo delle notti col gruppo delle Sorelle d'Italia, possa arrivare in ritardo. E infatti sono arrivato da Roma a Verona alle 5 del mattino. Avevo 2 ragazze che mi accompagnavano e così ho fatto 2 articoli e ho finito alle 7:30. Mi sono messo a riposare pensando di parlare a mezzogiorno. Alle 10:01 mi ha chiamato la Campese. Ha detto: qui c'è una riunione alle 10:15. Ma che cazzo me ne frega mai della riunione? E ho tentato di resistere. È la prima volta che arrivo in anticipo a un appuntamento e ho fatto con il gruppo KEP la conferenza un'ora prima. Quando ho finito avrei dovuto cominciare. Infatti è arrivata una bellissima ragazza marocchina, lei puntuale, ma era finito tutto. Non è che sto scherzando, solo qua poteva capitare. Siamo un'ora avanti. L'ora legale diventa un'ora iperlegale, cioè dovete tornare indietro per essere con l'ora che si chiama ora Campese. E l'ora Campese che è tutto un'ora prima. Capite, con questi ritmi Caner ormai non ha più altro che rifugiarsi con i gatter e con tutti gli altri animali domestici che sono destinati a essere superati da questa forza, energia che il cavallo mostra, tant'è che dicevo oggi, presentando la bella mostra Arte e Cavalli, mi chiedevo infatti, perché io non voglio mai sapere cosa vado a fare nei luoghi, io vengo teletrasportato, arrivo e stamattina ho capito che non dovevo visitare la fiera ma dare il premio, che non ho scelto io naturalmente, erano abbastanza bravi, ma la migliore era in Argentina e abbiamo premiato quelli che erano in Italia e così ho capito cosa venivo a fare. Non sapevo neanche che eravamo qui per i cavalli nelle ville, per cui in questa mia inconsapevolezza io faccio una scoperta continuamente e devo dire che mi è venuto naturale raccontare quello che già sapete, che nella grande arte, e noi abbiamo l'arte del Rinascimento, che è l'arte legata alla centralità dell'uomo, alla forza dell'uomo, e mi è sembrato anche molto comodo che i miei colleghi leghisti, Forza Italia, Sorelle d'Italia, avessero lasciato libero il nome Rinascimento per il movimento che io ho fondato, semplicemente facendo riferimento alle cose più alte espresse dall'umanità nella sua storia, in qualunque epoca e in qualunque area del mondo, il Rinascimento. Ma in questa mia impresa ho osservato che dopo la figura umana così centrale nell'arte, pensate all'uomo vitruviano, c'è il cavallo vitruviano, cioè il cavallo è il protagonista più importante dell'arte dalle sue origini, dal mondo dei Greci con il fregio del Partenone fino al cavallo di Messina
che sta davanti alla RAI, perché il cavallo è vita, energia, potenza, e la persona più illustre, il nostro secolo non ne ha più espresse, ha un monumento equestre. Garibaldi e Vittorio Emanuele sono, come sarò io alla mia scomparsa, su un cavallo. Io ho già un bozzetto di monumento equestre, perché avere un monumento in piedi è una cosa, ci vuole un monumento a cavallo. E anche qui il Veneto vi dà prova di, lo dicevo oggi, di alcune testimonianze straordinarie. I più importanti monumenti equestri del Rinascimento sono quello di Donatello al Santo, davanti a un santuario della nostra religione, i valori cristiani e i valori cavallereschi. Cavalleresca è la più bella parola che si possa usare, indica una dignità ulteriore a quella dell'uomo. L'uomo a cavallo è un cavaliere. E dall'altra parte il monumento al Colleoni, che è a Venezia, a piazza San Giovanni e Paolo. Sono due monumenti equestri che costituiscono i valori più alti della grande arte del Rinascimento. Quando arriva l'età barocca, andate a Piacenza, città che va gemellata con il vostro incontro delle ville, avete i cavalli del Mocchi con i Farnese, forse i più bei monumenti equestri dell'età barocca. E poi avete Napoleone a cavallo, avete la traversata di Napoleone delle Alpi. Il cavallo dà il senso del dominio, e d'altra parte nella vita del mondo agricolo nel Rinascimento, le ville che erano grandi aziende agricole, il cavallo era la forza fondamentale, e quando al cavallo si sostituisce l'automobile, come dicevo oggi, con il futurismo, che indica che un'automobile all'epoca, prima che D'Annunzio la cavalcasse, era maschile, l'automobile è più bello, più potente della vittoria di Samotracia. Avete anche il fatto che il cavallo comunque non muore, perché diventa i cavalli dell'automobile. L'automobile è potente perché ha 200 cavalli, quindi dal cavallo di Fidia alla Ferrari il cavallo è centrale. Allora, cosa più naturale che riportare il cavallo nei luoghi per cui è stato costituito? È anche interessante che molti sport sono rimasti intatti nella loro dimensione agonistica, ma il cavallo è stato nella storia uno strumento di movimento, di trasporto di merci, di guerra, e soltanto nel nostro secolo, nel secolo che abbiamo alle spalle, è stato sostituito dall'automobile. Per cui dicevo un tempo che chi dipinge oggi un'opera d'arte invece di fare una fotografia è come chi vada a cavallo da Verona a Torino invece che in automobile. Lo puoi fare, ma non lo fai più perché non è più un mezzo di trasporto, è diventato qualcosa che ha solo il suo altissimo valore agonistico e sportivo, ovvero cavalleresco. Ma da una villa all'altra, in un percorso come quello che si vede in queste fotografie, diventa anche un mezzo di trasporto che ci riporta a una condizione psicologica che è quella della vita in villa, che era fino alla metà dell'Ottocento evidentemente dominata da cavalli e calessi. Allora abbiamo pensato, nel corso del lancio del turismo in Italia, nasce il turismo in Italia con il Grand Tour nel Settecento e ancora prima nel Cinquecento. Il viaggio in Italia è un viaggio fondamentale, e il turismo è un turismo legato al paesaggio, ai monumenti italiani e parallelamente alle attività termali e sportive al mare e in montagna. È chiaro che anche l'equitazione può entrare, ma in una versione più aristocratica e successiva delle forme di turismo. E allora il turismo si è lentamente riorganizzato attraverso la personalità di Carlo Petrini, che ha inventato quello slow food, che è diventato, lui l'unico difetto che aveva era comunista, ma non aveva ancora conosciuto Zaia, diventerebbe zaiano, e in ogni caso la sua idea è stata quella di un turismo che prevedesse i prodotti e i presidi della nostra grande civiltà gastronomica, che è una caratteristica turistica oggi fondamentale. Un luogo, e pensiamo alla nostra Romagna col San Domenico, all'Emilia con Cantarelli, ai luoghi dove va Vissani, a Modena con Bottura. Oggi il turismo gastronomico è una componente importante e forse superiore al turismo monumentale. Quindi c'è quello dello svago, montagna e mare, c'è quello delle grandi città, uno va a Rimini più per l'esperienza del mare e meglio ancora per quella notturna che per i grandi monumenti del mondo romano e del Rinascimento che questa città contiene. Ma oggi si tende ad allargare, il turismo si fa più colto ed è un turismo in cui entra anche il percorso gastronomico.
Compiuta questa impresa con la mia totale adesione alla visione di Petrini e fatto con Farinetti, che è il suo seguace, su un filone in cui il patriarca era stato Torino Guerra e parallelamente Piovene col suo viaggio in Italia, scrittori, Soldati, che è il primo che fa un viaggio gastronomico del Po. Tutto questo si configura nel sistema Farinetti e Petrini, e devo dire che io, partecipando con una mostra di arte per regioni a quella biodiversità che i prodotti italiani, regione per regione, erano rappresentati attraverso l'invenzione di Farinetti con il suo Italy, che ha portato l'Italia nel mondo attraverso la nostra produzione gastronomica, ritenevo che già avessimo creato un allargamento di un turismo pieno di suggestioni: il bagno, il monumento, il cibo, i ristoranti. Ma mi pare che sia un innalzamento ulteriore aggiungere a questa endiadi anche il cavallo. Quello che mi avete mostrato mi fa capire che è una ulteriore e progressiva visione di un turismo in cui questi presidi delle 5 ville sono collegati con un percorso a cavallo, che vuol dire ritrovare una dimensione psicologica perduta, cavalleresca nel senso spirituale e sportiva nel senso del movimento, uscire dal rumore delle strade, delle autostrade, delle macchine, che sono state il veicolo del turismo negli anni 60 col boom economico, e quindi l'ideale di quel momento è il sorpasso, il film di Nino Risi con la morte di Gassman, ma che significava quella visione di un turismo competitivo, a un turismo che invece è fatto di un ritorno a comportamenti di una lentezza che è la stessa di slow food. C'è uno slow action, uno slow cavalli, cioè l'idea di tornare a una dimensione che è quella che allarga ed estende questo concetto di turismo, di cui le ville venete, che sono la più ampia esperienza di villeggiatura dell'intera Italia. Ci sono ville toscane, ville lucchesi, ma le ville venete sono una civiltà delle ville, che vuol dire aziende agricole, vuol dire luoghi di rifugio, vuol dire luoghi di meditazione, vuol dire la villa di Maser per il patriarca, che andava a riflettere, a pensare, e che era disturbato perfino dall'intervento di Veronese, che rendeva gli spazi di questa villa di Palladio troppo dipinti e troppo illusionistici. Quindi è una tradizione in cui c'è letteratura, paesaggio, che oggi va difeso dalla violenza inaudita dell'eolico e del fotovoltaico, di cui si è salvato gran parte del Veneto, salvo il periodo Galan, quando hanno montato davanti al Trentino le pale di Affi, che sono dei mostri stupratori, testimonianza di una mafia industriale contro la dignità del paesaggio. Ma il paesaggio veneto è il paesaggio di Asolo, di Monfumo, del Prosecco. Una volta che hai vincolato prima di Giotto, cosa singolare, le colline del Prosecco non le puoi coprire di pale eoliche. Quindi difendiamo anche questa identità del paesaggio. E allora vedere, a mia insaputa, ma come vedete con molta passione partecipe, il cavallo al Fiere della Cultura per valorizzare e rispettare il territorio, sono parole un po' da comunisti, sia valorizzare che territorio. Rispettare mi piace, però territorio ormai ha invaso, è una parola nata quando c'era Berlinguer, va cancellata, e valorizzare è un'altra parola di merda. Comunque diciamo vivere va benissimo, il concetto è giusto, cavalli in villa, e poi portarvi in luoghi che io ho visto tutti, che sono talvolta anche luoghi di accoglienza, sono dei relais di grande rilievo e importanza. E partiamo in questa selezione dalla Villa Caffo Navarrini di Rossano Veneto. Io sono stato tra l'altro da bambino, a 24 anni, ispettore delle belle arti a Vicenza, quindi ricordo bene Rossano e ricordo bene, ancora meglio, la seconda fra queste ville, che è la Villa Pisani, abitata allora dalla famiglia Pisani, che è un capolavoro giovanile di Palladio, ancora in relazione con Mantova, con Giulio Romano, con Palazzo Te, la più arcaica delle ville palladiane prima di avere le colonne, ed è un edificio meraviglioso, restaurato di recente, l'ho visitato, e dove Cleto Munari ed altri hanno portato le loro opere, continuando la tradizione di un altro villano, nel senso di abitante di ville, che era il grande architetto Carlo Scarpa. Ebbene, la Villa Caffo, che è una villa di Rossano Veneto, quindi in una parte più nordica
del territorio vicentino. È una villa palladiana costruita nel Settecento, a dimostrazione di come quella lingua di Palladio è stata talmente universale che è diventata il simbolo dell'UNESCO e il modello per l'architettura della Casa Bianca. Il Veneto è al centro del mondo. Dopo il Partenone, le ville di Palladio sono la più importante testimonianza della civiltà universale che si ritorce e si riproduce in Inghilterra e in America. Villa Pisani Monetti l'abbiamo detta e mi pare un percorso a Lodigo, tra l'altro con la Rocca Pisana vicino, che è da fare soltanto a cavallo, non sarebbe da immaginarsi in altro luogo, con vicino il fiume che costeggia questa villa. La villa ancora Farsetti, che è quella invece in prossimità del percorso che unisce Venezia a Treviso, e un'architettura di metà Settecento che è il luogo dove si medita e si studia la tipologia delle architetture da Palladio in avanti, quindi un luogo di studio con un'importante biblioteca che nel percorso a cavallo segna un luogo di meditazione, quindi anche questa una scelta importante, anche se una parte della villa è destinata agli uffici comunali di Santa Maria di Sala. E mi viene in mente in questo caso anche la bellissima villa dove siamo andati con Zaia, che è quella, la villa Contarini. Ecco, anche quello è un luogo, io pensavo addirittura di mettere la mia collezione, ma è un luogo che meriterebbe di essere. Contarini era poi di Camerini all'inizio, il principe Camerini che fece fare il monumento a Cristo da Bistolfi. È un luogo anche quello legato alla regione, credo che sia proprietà vostra, che dovreste allegare a queste 5 ville facendolo diventare 6. E ancora la villa che ben conosco, che oggi è un importante museo della collezione Bassi Ratkeb di Bassano, di Babano Terme, dove l'attività termale, che è la prima attività turistica italiana, prima di tutto le terme sono ancora ottocentesche, prima che cominci lo sport invernale e la stagione balneare al mare, c'è la stagione termale, e lì in questo restaurato edificio ad Abano Terme c'è un'importante collezione dominata da un dipinto di Giacomo Ceruti, che è questa collezione Bassi Ratkeb, che è stata legata a questa villa di proprietà comunale. Quindi qui un'ulteriore escursione che va dalla biblioteca, che va dai luoghi di soggiorno ai luoghi di riflessione sul patrimonio artistico in un luogo formidabile come Abano Terme. Ecco, mi sembra che la scelta così varia in diversi territori, tra Padova, Vicenza e Treviso, dia il senso di un collegamento che può essere fatto ovviamente attraverso i mezzi di trasporto ordinari, ma oggi facendo tornare ordinaria la vita meravigliosa che è quella equestre. Quindi un'integrazione di un turismo sofisticato che da 5 ville potrebbe proporne 50, 100, 200 in tutto il Veneto, con un collegamento possibile attraverso il cavallo. Mi pare che dirlo qui, con tante autorevoli persone, con il vicepresidente della Giunta, con l'assessore Cavaller, con la collega europarlamentare Conte, sia il segnale di un impegno istituzionale in questa regione ricca ma severa e dignitosa nel rispettare la sua storia. Il Veneto non è soltanto una regione che vede un assessore dire prima di andarsene vi daremo dei soldi, ma è anche una regione in cui la ricchezza è difesa di valori, di civiltà e di lingua, perché voi sapete che il friulano da Pasolini alla Lega è diventato lingua, che il sardo è lingua, ma che una lingua meravigliosa è la lingua veneta, in cui scrisse Ruzzante, in cui scrisse Giacomo Noventa, e non c'è lingua più melodiosa per le poesie d'amore della lingua veneta. Un obiettivo che potremo avere per il futuro è far diventare lingua anche la lingua veneta, che non è un dialetto, ma è una grande civiltà con grandi capolavori della letteratura, e tutto questo pensando alla meraviglia di quel turismo di villeggiatura che comincia col primo poeta italiano dopo Dante, che è Petrarca, ad Arquà Petrarca, città da cui parte l'idea della villeggiatura. A cavallo da Arquà Petrarca fino a Vicenza
troveremo il passato, la storia, la grandezza della civiltà veneta. E dopo l'onorevole professore Sgarbi, doveroso passaggio al presidente di Federazione Italiana Sport Equestri, avvocato Marco Di Paola. Grazie. Non è facile parlare dopo l'onorevole Sgarbi, purtroppo, però devo dire che l'onorevole Sgarbi condivide con il nostro cavallo una grandissima dote, che è quella di attrarre. Vedo una platea piena che alla Fiera Cavalli è difficilissimo trovare, perché ci sono 1000 impegni, trovare tante persone che sono venute è sicuramente una grandissima dote. Clara Campese ha detto tutto, voglio solo aggiungere un pensiero e poi lasciare la parola al nostro assessore appena soprannominato Cavaller, che è diventato nostro, quindi è nostro Cavaller. Perché gli sport equestri promuovono un'attività di questo genere? Noi dovremmo essere una federazione votata allo sport. Sono delle intuizioni che Clara Campese ha condiviso, che noi abbiamo. La federazione è certamente sport equestre, ma è anche turismo sportivo, e oggi c'è l'assessore non casualmente, perché gli eventi sono anche un motore economico. Lo sport equestre, oltre a coltivare i valori dello sport, vuole anche essere un supporto alla crescita del paese, e questa è una grandissima occasione, è una grandissima intuizione che con la Regione Veneto stiamo portando avanti, e ci auguriamo che possa diventare un'occasione da replicare su tutto il territorio, perché lo sport è un momento molto bello, il turismo sportivo è un'occasione di tempo libero, ma anche di incremento economico per il nostro paese. Grazie per questa occasione e complimenti a Clara Campese, grazie onorevole Sgarbli e grazie all'assessore Caner. Caro Presidente, grazie a te della tua consueta sempre presenza nelle iniziative diversificate. Io invece chiamerei qui al microfono la dottoressa Maria Grazia Bregoli, direttrice della casa circondariale di Montorio Veronese. Ah, è qua, non l'avevo vista. Guardavo avanti. E ovviamente dobbiamo ringraziare, perché una parte importantissima del progetto Cavalli in Villa. Gelato? Buongiorno, visto che non mi aveva visto posso anche non alzarmi, tanto non cambierebbe molto, per cui mi permetto di restare seduta. Io devo chiedere scusa all'onorevole Sgarbi, perché il mio titolo non può essere Cavalli in Villa, deve essere Cavalli in Carcere, quindi la sua affascinante, imponente cultura in questo caso non la voglio mortificare, ma francamente avrebbe poco da dire, muri e sbarre, poco altro. Sì, perché in carcere a Verona ci sono i cavalli, c'è una bellissima scuderia e la presenza del cavallo dà grande equilibrio psicofisico ai detenuti, dà serenità, dà equilibrio, perché il cavallo, è già stato detto più volte, è un essere speciale, è un essere straordinario che per i detenuti in particolare ha un grande valore, non giudica, ama, chiede di essere amato, chiede di essere curato, chiede di essere assistito, non chiede nulla di più. E per i detenuti questo è estremamente importante, in una società che spesso è fortemente giudicante, forse troppo spesso vive di luoghi comuni, ma certamente troppo spesso si lascia andare a troppi pregiudizi. Il cavallo fortunatamente abbatte tutte queste barriere se stesso e chiede al detenuto solo impegno e responsabilità. Prima abbiamo parlato di rispetto delle regole. Chiaramente anche il cavallo vuole essere amato e rispettato, quindi anche se il detenuto non ha voglia, è stanco, ha avuto una condanna pesante quel giorno, il colloquio è andato male, sa che deve scendere perché il cavallo lo aspetta. Ma addirittura vi dirò che il cavallo, se il detenuto non scende, lo chiama. E allora il detenuto sente forte questo richiamo al senso della responsabilità, senso di responsabilità che motiva fortemente il detenuto
e lo aiuta a consapevolizzare l'importanza fondamentale del rispetto delle regole, del prendersi cura di se stesso e del prendersi cura degli altri. E allora, dopo i cavalli in carcere, usciamo dal carcere e veniamo finalmente a Fiera Cavalli, questo luogo straordinario, una fiera internazionale che, mi permetto di dirlo forte, ha il coraggio di abbattere i pregiudizi. L'articolo 27 della Costituzione, articolo di grandissima civiltà giuridica, a volte un po' meno di civiltà sociale. Qualcuno autorevolmente ha detto che il livello di civiltà di un paese si misura dal rapporto che il paese ha con i cattivi cittadini. Bene, Fiera Cavalli dà l'esempio straordinario che l'articolo 27 della Costituzione non è solo scritto, ma è scritto per essere applicato, per dare un contenuto vero, autentico di reinserimento sociale. Questo progetto permette quindi ai detenuti di sperimentarsi in un contesto altamente qualificato e soprattutto libero. Io oggi sono arrivata alle 2:30, Clara, confermo, puntualissima, mi ha chiamato più volte, mi raccomando, si presenta alle 2:30, arrivi un attimo prima, ed è riuscita a farmi arrivare puntuale, che anch'io tendenzialmente non sono puntuale, però la ringrazio perché mi ha insegnato il rispetto della puntualità. E quindi dicevo, i detenuti dovevano rilasciare un'intervista. Quando sono arrivata mi hanno chiesto dove sono i detenuti. La mia risposta è non lo so. E mi hanno guardato un po' strano e ho detto sì, non lo so dove sono qui. Alcuni stanno facendo attività di volontariato, altri sono qui per lo spettacolo equestre. Questo è il vero esempio di inserimento sociale. Non ci sono pregiudizi, non ci sono barriere. E quindi il cavallo dà libertà, ma questo progetto dà proprio la grande libertà dell'assenza dei pregiudizi. Pertanto io sono particolarmente grata alla dottoressa Campese, al dottor Di Ruzza, a Fiera Cavalli, perché ormai da anni sta ospitando anche i detenuti del carcere. E ci tengo a precisare che quando i detenuti sono qui non vengono sotto mentite spoglie. Qualcuno molto garbatamente li chiama gli ospiti della casa circondariale. Usiamo tutti i termini garbati che vogliamo, questo è bello e importante perché significa rispettare la dignità della persona, ma sono qui, sono detenuti e i detenuti si presentano come detenuti. Aggiungo solo che questo progetto anche per i detenuti è molto importante perché c'è uno scambio, anche la cultura serve per migliorare le persone, serve per una crescita intellettuale e motivazionale e personale, pertanto questo progetto potrà dare ai detenuti anche una scoperta dell'arte con tutti i grandi valori sia dell'arte sia dell'animale e quindi concludo e ringrazio. Grazie a lei, dottoressa. Io volevo invece scusarmi sono stato a tavola con persone gentili, l'amico Fabri, abbiamo parlato di tante cose. A un certo punto, prima di tornare qua, vedo, e voi due, dico, chi cazzo siete? C'erano due davanti che avevo trascurato, perché dice, noi siamo quelli di Villa Corner, ci vedremo dopo. Ho dimenticato anche, quindi mi scuso perché non solo non li ho visti a tavola, mi dispiace, ma ho dimenticato di ricordarvi che un altro dei luoghi, delle 5 ville che abbiamo ricordato, la cui finalità è l'accoglienza, perché è un resort importante, ci ho anche dormito, mi ricordo anche con chi, e non c'era ancora il DDL Zan, quindi era semplicemente una ragazza, insomma, mi vergogno un po' di dirlo, e quindi la Villa Cornelli di Cavasagra di Vedelago, luogo meraviglioso dove forse è nato Giorgione, vicino alla Villa Emo Capodilista, quindi volevo ricordare che tra le offerte dei cavalli c'è anche la vostra, e quindi non volevo dimenticare lei come ho dimenticato voi. Ne faccio ammenda, grazie. Grazie anche a lei. Io approfitto sul richiamo dell'onorevole Sgarbi per ringraziare i primi cittadini o i loro delegati che sono qui presenti, in particolare il sindaco Federico Barbierato di Abano Terme, che ha messo poi a disposizione la Villa Bassi, il sindaco Nicola Fragomeni, Santa Maria di Sala, Villa Farsetti, il sindaco Pierluigi Giacomello di Lonigo, di Villa Pisani Bonetti, c'è il vicepresidente che ringrazio, di Rossano Veneto, Villa Caffo Navarrini, il sindaco Morena Martin, qui rappresentata dall'assessore, suo delegato, che ringrazio parimenti della sua presenza, e anche, come appena ricordato l'onorevole, per il sindaco Cristina Andretta di Vedelago, quindi delegata, quindi per la presenza, per la disponibilità per Villa Corner. Quindi l'assessore Giorgio Marini, grazie anche a lei.
In tutto questo avrei avuto il piacere di passare il microfono al dottor Armando Di Ruzza, event manager di Fiera Cavalli, che però probabilmente è impegnato in concomitante impegno. Quindi sono io che provvedo al ringraziamento complessivo di tutti quanti, richiamandovi su quella che è la portata di questa iniziativa, illustrata soltanto per sommi capi nella brevità dei tempi, ma comprendiamo che c'è un'elevata qualità competitiva, agonistica, un'elevata qualità di quelli che sono i prodotti del territorio veneto, un'elevata qualità sociale alla quale si mira attraverso la reintegrazione sociale della popolazione detenuta, alla qualità del progetto di crescita dei bambini attraverso l'altra iniziativa ulteriore per sempre l'inserimento, la diffusione, per il favorire la diffusione della pratica dello sport equestre, che ha messo insieme, torno a dirlo con piacere e mi permettete anche con un pelo di orgoglio, mette insieme sport, spettacolo, cultura, arte, reintegrazione sociale. Cari signori amici, cari ospiti, io concludo questo incontro ringraziando ancora nuovamente i qui presenti, l'assessore Caner, ribattezzato, onorevole Vittorio Sgarbi, l'onorevole Conte, la dottoressa Bregoli, presidente dottor Marco Di Paola, Clara Campese, ideatrice, cuore pulsante di questa iniziativa, e se qualcuno ho dimenticato mi perdonerete.